Siamo arrivati fino qui Fatemi parlare con lui da gufo a gufo No, no No, no No, nemmeno se ti offri il pranzo Ascolta, non posso lasciare Un superore è un gufo Ma non c'è modo di superare questo tizio Mi è venuta un'idea Guardate, sta arrivando acqua No, è proprio animale Chiamatemi Ocean Master